L'anno venturo ci ricoprirà l'erba della tromba, adesso stiamo verticali e ridiamo, lumando le ragazze di passaggio, puntando su cavalli bolsi, trincando jeans cadente. Da fare non c'è niente, da andare in nessun posto, niente gente. L'anno scorso era un anno fa, nient'altro, non eravamo più giovani allora, né ora siamo invecchiati, riusciamo a mantenerci un'aria giovanile. Dietro le facce non sentiamo niente, in nessun modo, probabilmente non saremo davvero morti quando moriremo. E comunque non siamo mai stati niente, neanche soldati. Noi siamo gli insultati, fratello, i figli desolati, sonnamboli per una terra buia e terribile, dove la solitudine è un coltello sporco alla nostra gola. Stelle fredde ci guardano, socio. Stelle fredde e le puttane.